La lepre pasquale. Una rondinella, con ali gelate, era caduta sfinita tra i prati. Aiuto! Implorava la bestiola. Sono ferita, affamata e sola. Passava di lì la primavera, che la raccolse sul far della sera, la strinse al petto e la riscaldò, e per guarirla in lepre la mutò. Eccoti qui, sei come nuova e c'è di più. Puoi ancora fare le uova. La lepre si inchinò per ringraziare, poi si allontanò e si mise a covare. Non fece uova bianche stinte, ma rosse, verdi, gialle e variopinte. Da quel giorno porta le sue uova colorate a tutti i bambini che se le sono meritate. E a chi si comporta male? Niente uova, esclama la lepre pasquale. Ciao, un saluto da Storiellando e Portale Bambini.